Il mio cuore, come una serpe, si è spogliato della sua pelle e la tengo fra le mie dita, piena di ferite e di miele. I pensieri, annidati nelle tue rughe, dove sono? Dove le rose che profumavano di Gesù Cristo e di Satana? Povero involucro, che opprimevi la mia stella fantastica, grigia pergamena indolenzita di ciò che volli e ora non amo più. Vedo in te embrioni di scienze, mummie di versi e scheletri di antiche mie innocenze e di miei romantici segreti. Ti appenderò ai muri del mio museo sentimentale, vicino ai gelidi e oscuri gigli dormienti del mio male. O ti metterò sopra i pini, libro dolente del mio amore, perché tu conosca i trilli dell'usignolo all'alba. Ci sono anime che hanno stelle azzurre, mattini secchi tra le foglie del tempo e angoli casti che conservano un vecchio rumore di nostalgia e di sogni. Altre anime hanno dolenti spettri di passioni, frutta con vermi, echi di una voce bruciata che viene da lontano, come una corrente d'ombre, ricordi vuoti di pianto e briciole di baci. La mia anima è matura da molto tempo e si sgretola piena di mistero. Pietre giovanili, rose dal sogno, cadono sull'acqua dei miei pensieri. Ogni pietra dice: Dio è molto lontano. Elegia. Come un turibolo pieno di desideri, passi nella sera luminosa e chiara, con la carne buia di nardo appassito e il sesso potente sul tuo sguardo. Porti in bocca la tua malinconia di purezza morta e nella dionisiaca coppa del tuo ventre il ragno che tesse il velo infecondo che copre i visceri mai fioriti con le vive rose frutto dei baci. Nelle tue mani bianche porti la matassa delle tue illusioni, morte per sempre, e sopra la tua anima la passione affamata di baci infuocati e il tuo amore di madre che sogna lontane visioni di culle in case tranquille, filando tra le labbra l'azzurro della ninna nanna. Come Cerere daresti le tue spighe d'oro se l'amore addormentato toccasse il tuo corpo, e come la Vergine Maria potresti sprizzare dai tuoi seni un'altra Via Lattea. Ti appassirai come la magnolia. Nessuno bacerà le tue cosce di braccia, né ai tuoi capelli arriveranno le dita che li toccano come le corde dell'arpa. O donna potente, d'ebano e di nardo, hai il respiro bianco come il finocchio. Venere con la mantiglia di Manila, che odora di vino di Malaga e di chitarra.
O cigno bruno, il tuo lago ha loto di frecce, onde di aranci e spume di rossi garofani che profumano i nidi secchi sotto le ali. Nessuno ti feconda, martire andalusa. I tuoi baci sono rimasti sotto la pergola, pieni del silenzio della notte e del ritmo torbido dell'acqua stagnante. Ma le tue occhiaie si allargano, e i tuoi capelli neri diventano d'argento, i tuoi seni profumati si allentano e le tue splendide spalle si incurvano. O donna agile, materna e ardente, vergine dolorosa, che porta inchiodate tutte le stelle del cielo profondo nel suo cuore senza speranza. Hai lo specchio di un'Andalusia che soffre passioni enormi, in silenzio, passioni cullate da ventagli e dalle mantiglie sopra le gole, che hanno tremori di sangue, di neve e graffi rossi fatti da sguardi. Te ne vai nella nebbia d'autunno, vergine come Ines, Cecilia e la dolce Clara, mentre sei una baccante che avrebbe danzato coronata di verdi pampini e vite. L'immensa tristezza che vive nei tuoi occhi ci dice la tua vita spezzata, fallita, la monotonia del tuo povero ambiente. E guardi la gente dalla tua finestra e ascolti la pioggia sulla amarezza della vecchia strada provinciale, mentre lontano risuonano i rintocchi confusi e incerti delle campane. Ma invano ascoltasti gli accenti del vento. Non è mai giunta ai tuoi orecchi la dolce serenata. Dietro i vetri guardi ancora e aspetti. Che tristezza profonda devi avere nell'anima, sentendo nel cuore stanco ed esausto la passione di una ragazza appena innamorata. Il tuo corpo scenderà nella tomba, intatto d'emozioni. Sull'oscura terra spunterà l'alba. Dai tuoi occhi usciranno due garofani sanguinanti e dai tuoi seni rose bianche come la neve. Ma la tua grande tristezza se ne andrà con le stelle, come un'altra stella, degna di ferirle ed eclissarle. Madrigale d'estate, unisci la rossa tua bocca alla mia, o estrella gitana, sotto l'ora solare del mezzogiorno morderò la mela. Fra i verdi ulivi della collina c'è una torre moresca, colore della tua carne agreste che sa di miele ed aurora. Mi offri il tuo corpo ardente, il divino nutrimento che dà fiori al ruscello quieto e stelle al vento. Come ti donasti a me, luce bruna? Perché mi desti pieni d'amore il sesso di giglio e i seni sonori? Fu per la mia tristezza, oh, miei goffi passi. Forse destò pietà in te la mia vita spenta di canti. Perché non hai preferito ai miei lamenti le cosce sudate d'un San Cristoforo contadino, pesanti in amore e belle? Danaide del piacere sei con me, femminile Silvano. I tuoi baci odorano come il grano secco dall'estate. Oscurami la vista col tuo canto, sciogli la tua chioma dispiegata e solenne come un manto d'ombra sopra i prati. Dipingi con la bocca insanguinata un cielo d'amore, su un fondo di carne la stella violetta del dolore. Prigioniero è il mio cavallo andaluso dei tuoi occhi aperti
e volerà desolato e assorto quando li vedrà morti. Se tu non m'amassi, temerei per il tuo sguardo cupo, come la lodola ama il giorno nuovo per la rugiada. Unisci la rossa tua bocca alla mia, o estrella gitana, lasciami sotto il giorno chiaro consumare la mela. Ci sono anime che hanno stelle azzurre, mattini secchi tra le foglie del tempo e angoli casti che conservano un vecchio rumore di nostalgia e di sogni. Altre anime hanno dolenti spettri di passioni, frutta con vermi, echi di una voce bruciata che viene da lontano come una corrente d'ombre. Ricordi vuoti di pianto e briciole di baci. La mia anima è matura da molto tempo e si scretola piena di mistero. Pietre giovanili, rose dal sogno, cadono sull'acqua dei miei pensieri. Ogni pietra dice: Dio è molto lontano. Desiderio. Soltanto il tuo cuore acceso e null'altro. Il mio paradiso, un campo senza usignolo né lira, con un fiume breve e una piccola fonte. Senza la spinta del vento sulla fronda, senza la stella che vuole essere foglia. Una grande luce che fosse lucciola di un'altra in un campo di sguardi perduti. Una limpida pace dove i nostri baci, nei sonori dell'eco, si aprirebbero lontano. E il tuo cuore acceso e nulla di più. I pioppi d'argento. I pioppi d'argento si piegano sull'acqua. Tutto sanno, ma non lo diranno. Il giglio della fonte non urla la sua tristezza. Tutto è più degno che l'umanità. La scienza del silenzio, di fronte al cielo stellato, hanno soltanto il fiore e l'insetto. La scienza del canto per il canto l'hanno i boschi mormoranti e le acque del mare. Il profondo silenzio della vita sulla terra ce lo insegna la rosa, aperta sul roseto. Bisogna diffondere il profumo chiuso nelle nostre anime. Bisogna essere canto, luce e bontà. Bisogna aprirsi per intero di fronte alla notte nera, perché ci riempiamo di rugiada immortale. Bisogna coricare il corpo nell'anima inquieta. Bisogna accecarsi gli occhi con la luce dell'aldilà, nell'ombra dei cuori, e strappare le stelle che ci ha dato Satana. Bisogna essere come l'albero, che è sempre in preghiera, come l'acqua del fiume, fissa all'eternità. Bisogna lacerarsi l'anima con artigli di tristezza, perché c'entrino le fiamme dell'orizzonte astrale. Allora, nell'ombra del cuore tarlato, nascerebbe una sorgente d'aurora, tranquilla e materna. Sparirebbero città al vento e vedremmo passare in una nuvola Dio. Spighe.
Nel grano è entrata la morte. Già le falci tagliano le spighe, dondolano i pioppi, parlando con l'anima sottile della brezza. Solo il grano vuole silenzio. Si è rappreso col sole e sospira nell'ampio elemento dove stanno i sogni svegli. Il giorno, maturo di luce e di suono, declina sui monti azzurri. Che misterioso pensiero commuove le spighe, che ritmo di tristezza sognatrice agita le messi. Le spighe sembrano vecchi uccelli che non possono volare. Sono piccole teste col cervello di puro oro e hanno tranquilla espressione. Tutte pensano alla stessa cosa, tutte hanno un profondo segreto da meditare. Strappano alla terra il suo oro vivo e come dolci api del sole libano il raggio infuocato di cui si vestono per formare l'anima della farina. Oh, che allegra tristezza mi date, dolcissime spighe, venite dalle più profonde età. Cantavate già nella Bibbia e date, quando vi sfiorano, i silenzi di un concerto di lire. Voi sgorgate per nutrire gli uomini, ma guardate le bianche margherite e i gigli che nascono perché sì, mummie d'oro sulla campagna. Il fiore selvatico nasce per il sogno e voi per la vita. Meditazione sotto la pioggia. La pioggia ha baciato il giardino provinciale con profonde cadenze sulle foglie. L'aroma sereno della terra bagnata inonda il cuore di tristezza remota. Si lacerano nubi grigie nel muto orizzonte. Sull'acqua addormentata della fonte le gocce cadono, sollevando chiare perle di spuma. Fuochi fatui che spegne il tremolio delle onde. La pena della sera tocca la mia pena. Il giardino si è riempito di monotona tenerezza. Devo perdere tutta la mia sofferenza, mio Dio, come si perde il dolce suono delle fronde. Tutta l'eco di stelle che c'è nella mia anima mi aiuterà a lottare con la mia forma. E l'anima vera si sveglia nella morte. E ciò che ora pensiamo lo inghiottirà l'ombra. Com'è tranquillo il giardino sotto la pioggia. Il mio cuore è trasformato dal casto paesaggio in un rumore di idee umili e tristi che dà nel mio petto un battito di colombe. Nasce il sole, il giardino sanguina giallo. C'è intorno una pena che soffoca. Sento la nostalgia della mia infanzia inquieta, il desiderio d'essere grande in amore, le ore passate come questa a contemplare la pioggia, con tristezza. Cappuccetto rosso andava per il sentiero. Addio, mie favole. Oggi medito confuso davanti alla fonte torbida che dall'amore mi nasce. Dovrò perdere tutte le mie sofferenze, mio Dio, come si perde il dolce rumore delle fronde. Riprende a piovere. Il vento riporta le ombre. Il cozzo e la morte. Alle 5 della sera. Erano le 5 in punto della sera. Un bambino portò il lenzuolo bianco
alle 5 della sera. Una sporta di calce già pronta alle 5 della sera. Il resto era morte e solo morte alle 5 della sera. Il vento portò via i cotoni alle 5 della sera e l'ossido seminò cristallo e nichel alle 5 della sera. Già combatton la colomba e il leopardo alle 5 della sera e una coscia con un corno desolato alle 5 della sera. Cominciarono i suoni di bordone alle 5 della sera, le campane d'arsenico e il fumo alle 5 della sera, negli angoli gruppi di silenzio alle 5 della sera. Solo il toro ha il cuore in alto alle 5 della sera, quando venne il sudore di neve alle 5 della sera, quando l'arena si coperse di iodio alle 5 della sera, la morte pose le uova nella ferita alle 5 della sera. Alle 5 della sera. Alle 5 in punto della sera. Una bara con ruote e letto alle 5 della sera. Ossa e flauti suonano nelle sue orecchie alle 5 della sera. Il toro già mugghiava dalla fronte alle 5 della sera. La stanza si ridava d'agonia alle 5 della sera. Da lontano già viene la cancrena alle 5 della sera. Tromba di giglio per verdi inguini alle 5 della sera. Le ferite bruciavano come soli alle 5 della sera. E la folla rompeva le finestre alle 5 della sera. Alle 5 della sera. Ah, che terribili 5 della sera. Erano le 5 a tutti gli orologi. Erano le 5 nell'ombra della sera. Non voglio vederlo. Di alla luna che venga, che io non voglio vedere il sangue d'Ignazio sopra l'arena. Non voglio vederlo. La luna spalancata, cavallo di quiete nubi, e l'arena grigia del sonno, con salici sullo steccato. Non voglio vederlo. Il mio ricordo si brucia, ditelo a Gelsomini, con il loro piccolo bianco. Non voglio vederlo. La vacca del vecchio mondo passava la sua triste lingua sopra un muso di sangue sparso sopra l'arena, e i tori di Ghisando, quasi morte e quasi pietra, muggirono come due secoli stanchi di batter la terra. No, non voglio vederlo. Sui gradini salì Ignazio con tutta la sua morte addosso. Cercava l'alba, ma alba non era. Cerca il suo dritto profilo e il sogno lo disorienta. Cercava il suo bel corpo e trovò il suo sangue aperto. Non ditemi di vederlo! Non voglio sentirlo zampillo ogni volta. Non voglio sentirlo zampillo ogni volta con meno forza. Questo getto che illumina le gradinate e si rovescia sopra il velluto e il cuoio della folla assetata. Chi mi grida d'affacciarmi? Non ditemi di vederlo. Non si chiusero i suoi occhi quando vide le corna vicino, ma le madri terribili alzarono la testa e dagli allevamenti venne un vento di voci segrete che gridavano ai tori celesti, mandriani di pallida nebbia. Non ci fu principe di Siviglia da potergliesi paragonare, né spada come la sua spada, né cuore così vero. Come un fiume di leoni la sua forza meravigliosa e come un torso marmoreo la sua armoniosa prudenza. Aria di Roma andalusa gli profumava la testa, dove il suo riso era un nardo di sale e di intelligenza. Che gran torero nell'arena, che buon montanaro sulle montagne, come delicato con le spighe, come duro con gli speroni, tenero con la rugiada, abbagliante nella fiera,
tremendo con le sue ultime banderiglias di tenebra. Ma ormai dorme senza fine. Ormai i muschi e le erbe aprono con dita sicure il fiore del suo teschio, e già viene cantando il suo sangue, cantando per maremme e praterie, sdrucciolando sulle corna intirizzite, vacillando senz'anima nella nebbia, inciampando con mille zoccoli, come una lunga, scura, triste lingua, per formare una pozza d'agonia vicino al Guadalquivir delle stelle. O bianco muro di Spagna, o nero toro di pena, o sangue forte d'Ignazio, o usignolo delle sue vene. No, non voglio vederlo. Non c'è calice che lo contenga, non rondini che se lo bevano, non c'è brina di luce che lo ghiacci, né canto, né diluvio di gigli, non c'è cristallo che lo copra d'argento. No, non voglio vederlo. Corpo presente. La pietra è una fronte dove i sogni gemono, senza aver acqua curva nei cipressi ghiacciati. La pietra è una spalla per portare il tempo, con alberi di lacrime e nastri e pianeti. Ho visto piogge grigie correre verso le onde, alzando le tenere braccia crivellate, per non esser prese dalla pietra stesa che scioglie le loro membra senza bere il sangue. Perché la pietra coglie semenze e nuvole, scheletri dall'odole e lupi di penombre, ma non dà suoni, né cristalli, né fuoco. Ma arene e arene e altre arene senza muri. Ora sta sulla pietra Ignazio, il ben nato. Ormai è finito. Che c'è? Contemplate la sua figura. La morte l'ha coperto di pallidi zolfi e gli ha messo una testa di scuro minotauro. Ormai è finito. La pioggia entra nella sua bocca. Il vento, come pazzo, il suo petto ha scavato, e l'amore, imbevuto di lacrime e di neve, si riscalda in cima agli allevamenti. Che cosa dicono? Un silenzio putrido riposa. Siamo con un corpo presente che si sfuma, con una forma chiara da usignoli, e la vedemmo riempirsi di buchi senza fondo. Chi increspa il sudario? Non è vero quello che dice. Qui nessuno canta, né piange nell'angolo, né pianta gli speroni, né spaventa il serpente. Qui non desidero altro che gli occhi rotondi per vedere questo corpo senza possibile riposo. Voglio vedere qui gli uomini di voce dura, quelli che domano cavalli e dominano i fiumi, gli uomini cui risuona lo scheletro e cantano con una bocca piena di sole e di sassi. Qui io voglio vederli, davanti alla pietra, davanti a questo corpo con le redini rotte. Voglio che mi mostrino l'uscita per questo capitano legato dalla morte. Voglio che mi insegnino un canto come un fiume, che abbia dolci nebbie e profonde rive, per portar via il corpo di Ignazio, e che si perda senza ascoltare il doppio fiato dei tori. Si perda nell'arena rotonda della luna, che appare, quando è bimba dolente, bestia immobile. Si perda nella notte senza canto di pesci e nel bianco spineto del fumo congelato. Non voglio che gli copran la faccia con fazzoletti perché s'abitui alla morte che porta. Va, Ignazio, non sentire il caldo bramito.
Dormi, vola, riposa. Muore anche il mare. Anima assente. Non ti conosce il toro né il fico, né i cavalli, né le formiche di casa tua. Non ti conosce il bambino, né la sera, perché tu sei morto per sempre. Non ti conosce il dorso della pietra, né il raso nero dove ti distruggi. Non ti conosce il tuo muto ricordo, perché tu sei morto per sempre. Verrà l'autunno con le conchiglie, uva di nebbia e monti aggruppati, ma nessuno vorrà guardare i tuoi occhi, ma nessuno vorrà guardare i tuoi occhi, perché tu sei morto per sempre. Perché tu sei morto per sempre, come tutti i morti della terra, come tutti i morti che si scordano in un mucchio di cani spenti. Nessuno ti conosce, no, ma io ti canto, canto per dopo, il tuo profilo, la tua grazia, la grande maturità della tua intelligenza, il tuo appetito di morte e il gusto della sua bocca, la tristezza che ebbe la tua coraggiosa allegria. Tarderà molto a nascere, se nasce, un andaluso così puro, così ricco d'avventura. Canto la sua eleganza con parole che gemono e ricordo una brezza triste negli ulivi. Gazzella del ricordo d'amore, non portar via il tuo ricordo, lascialo solo nel mio cuore, tremore di bianco ciliegio nel martirio di gennaio. Mi separa dai morti un mondo di brutti sogni, soffro pene di giglio fresco per un cuore di gesso. Tutta la notte nell'orto i miei occhi come due cani, tutta la notte le cotogne di veleno. A volte il vento è un tulipano di paura, è un tulipano malato, l'alba d'inverno. Un muro di brutti sogni mi separa dai morti. La nebbia copre in silenzio la valle grigia del tuo corpo. Sull'arco dell'incontro aumenta la cicuta, ma lascia il tuo ricordo, lascialo solo nel mio cuore. Gazzella della morte oscura, voglio dormire il sonno delle mele, allontanarmi dal tumulo dei cimiteri, voglio dormire il sonno di quel bambino che voleva spezzarsi il cuore in alto mare. Non voglio sentirmi ripetere che i morti non perdono il sangue, che la bocca imputridita continua a chiedere acqua. Non voglio conoscere i martiri che dà l'erba, né la luna con la bocca di serpente che lavora prima dell'alba. Voglio dormire un momento, un minuto, un secolo, ma che tutti sappiano che non sono morto, che c'è una stalla d'oro sulle mie labbra, che sono il piccolo amico del vento di ponente, che sono l'ombra immensa delle mie lacrime. Coprimi all'aurora con un velo, perché mi verserà sopra pugni di formiche. Perché mi verserà sopra pugni di formiche e bagna con acqua forte le mie scarpe, perché faccia scivolare la pinza del suo scorpione.
perché voglio dormire il sonno delle mele, per conoscere un pianto che mi tolga la terra, perché voglio vivere con quel bambino oscuro che voleva spezzarsi il cuore in alto mare. Preghiera delle rose. Ave, rose, stelle solenni, rose, rose, vive gioie d'infinito, bocche, seni e vaghi cuori profumati, pianti, baci, chicchi, polline di luna, dolci loti delle anime pacificate. Ave, rose, stelle solenni, amiche dei poeti e del mio cuore. Ave, rose, stelle della luminosa Sion, Panidas, sì, Panidas. Il tragico Rubin, così, chiamò nei suoi versi il languido Verlaine, che era rosa sanguinante e gialla. Lasciate che vi chiami così, Panidas, sì, Panidas, essenze di un Eden, di labbra ballerine, di seni di donne. Voi, vicino al marmo, siete il suo sangue, ma se foste odori dell'orto, dove stanno i fauni, avreste nei vostri occhi un'essenza divina. Maria di Nazareth, che nasconde nei vostri cuori il candore del suo miele, fiore unico e divino, fiore di Dio e di Lucifero, fiore eterno, supplica del sospiro, fiore grandioso, divino, snervante, fiore di fauno e di vergine cristiana, fiore di Venere furiosa e tuonante, fiore mariano, celeste e calmante, fiore che è vita e azzurra fontana dell'amore giovanile e arrogante, che nel suo calice rischiara le ansie. Che cosa sarebbe la vita senza rose? Un sentiero senza ritmo né sangue, un abisso senza notte né giorno. Le rose prestano al cuore le loro ali. Senza ali il cuore morrebbe, senza stelle, senza fede, senza le chiare illusioni che il cuore esige. Sono rifugio di molti cuori, sono stelle che provano amore, sono silenzi sfuggiti piano all'eterno poeta notturno e sognatore. E con vento, cielo e luce si sono formate. Per questo, nascendo, hanno imitato il colore e la forma del nostro cuore. Sono le donne fra tutti i fiori, tiepidi sancta santorum dell'eterna poesia. Neapoli, grandiose d'ogni pensiero, pissidi, di profumo che azzurro il vento beve, cromatici sciami, perle del sentimento, ornamenti di lire, poeti senza accento, amanti profumate di dolci usignoli. Madri di tutto il bello, siete eterne, magnifiche, tristi come silenziose sere d'ottobre, che morendo malinconiche, vaghe, una notte d'ottobre le avvolge, perché, essendo come siete la poesia, siete piene di autunno, di sere, di dolori, di malinconia, di tristezza, di amori fatali, di grigio crepuscolo d'agonia. Perché siete tristi, essendo la poesia un'acqua dei vostri roseti. Sante rose, diverse e divine, speranze, aneliti, passione, deposito in voi, amiche. Datemi un calice vuoto, già morto, e sul suo fondo, deserto e triste, vuoterò il mio cuore fatale. Ave rose, stelle solenni, rose piene di grazie e d'amore. Tutto il cielo e la terra sono vostri, e benedetti saranno i maestri che proclamino la voce del tuo fiore. E benedetto sarà il frutto bello del tuo bel Vangelo solenne,
E benedetto il tuo aroma perenne, e benedetto il tuo pallido albore. Solitarie, divine e gravi, singhiozzate, perché siete fiori d'amore. Singhiozzate per i bambini che vi tagliano. Singhiozzate perché siete cuore e fiori. Singhiozzate per i cattivi poeti che non vi possono cantare con dolore. Singhiozzate per la luna che vi ama. Singhiozzate per tanto cuore come in ombra vi ascolta in silenzio. E singhiozzate anche per il mio amore. Ah, turiboli carnali dell'anima, sciopiniane romanze di profumo. Singhiozzate per i miei baci occulti che la mia bocca vi ha dato. Singhiozzate per la nebbia di tomba, dove sanguina il mio grande cuore e nella mia ora di stella spenta i miei occhi si chiudano al sole. Siate il mio bianco e severo sudario, sciopiniane romanze di profumo. Nascondetemi in una valle tranquilla e aspettando la mia resurrezione, bevete con le vostre radici l'amarezza del mio cuore. Rose, divine e belle, singhiozzate. Siate fiori d'amore.